Secondo le statistiche di YouTube, solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale. Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora. Grazie! E non mi dici più mai? Alguora? Va bene, non si fuori tanto, no? Ma vai, va bene, devi solo ubbidirmi che è olio. Non mi sembra poco! Ma va, ti devi solo... E' un cuore quello, non riesco a fare neanche il cuore, hai visto? Vedete che Eren sta ridendo, me lo confermate? Ma guarda, è un filo. Eren sta ridendo. Quello è un sorriso, raga. Ma a me non sembra tanto contento, eh. Eh, no, no, saluto, no! Eh no, Eren, cosa fai? È bannabile, Eren! No, Eren, ma cosa fai? Eren, no! Eren! No! Eren, cosa fai? È bannabile, Eren. No, bannati, bannati. Ma che cazzo fai, Eren? Il culaccio. Laviamo i piatti. Olio da tavola ce l'ho. Sale e pepe. Salsa di soia. Cipollotto. Voi vedi, mi ha usato il cipollotto in vita vostra, questa sarà la mia prima volta. Ma che risa la cantoressa? Ma infatti non c'è anche un cazzo. Che cazzo è olio da tavola? Loro da tavola? Aspetta, adesso non è olio da tavola? Negro, smettete di fare quella roba all'out e banno. Mh? Ditemi che si è frizzata. Si è proprio frizzata. Si è proprio frizzata e non ci posso credere. Si è frizzata sul mio culo. Ma che cazzo sta succede? Ma raga, ma qua va, funziona tutto. Come dopo? Anche adesso. Oh madonna. Riecocci qua, dopo otto mesi ancora mi maltratti. Adesso riscatterò il disegno al tuo personaggio preferito e vorrei che disegnassi il Masseo. Mevisuka. Va bene, poi lo facciamo. Tanto oggi... No, piedini no. Dov'è Lycos? Poghe dita? Dov'è Lycos? Poghe dita? Ma cosa sto vedendo? Ma che cos'è? Dai, i pelini! Che pelini! Dai, sono pelini! Prima e secondo. Due clave. Dai, li ho fatti bene! Dai! Quindi... Mink raga, a proposito del callo giallo. A proposito. Cioè, rendetevi conto, ho una storia sul callo giallo. Vabbè. Per farvi capire quanto la mia vita è misera. Quanto io non abbia interazioni sociali e quindi letteralmente le mie storie rimangono nel... Un update sul mio callo giallo. Osbert Eren, il mio cane, il mio bellissimo cane che amo tanto ma delle volte mi fa bestemmiare. Ehm... In pre dalla foga mi ha leggermente tirato e mi ha fatto un po'... Mi ha fatto... Premi! Premiere, dai! Premi qua! Dai! Vieni! Ok? Bravo! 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 L'ha fatto, l'ha fatto, bravo! Bravo! L'ha fatto! Aspetta! L'ha fatto, l'ha fatto, l'ha fatto! L'ha fatto! Aspetta, aspetta, aspetta! Però all'inizio gli facevo muovere a forza il braccio, facevo finta che se... Ok. Ok. Vice, spero che dopo questa ti sbanni perché secondo me te lo meriteresti. Rompi il cazzo ma sei pur sempre una persona per bene e non capisco perché avrebbe dovuto bannarti. Ma, del resto, ci si può aspettare qualsiasi cosa. Mario! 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 Ah, Mario! Vieni sul Discord! Mario! Mario! Ah, Mario! Vieni sul Discord! Mario! Ah, Mario! Vieni sul Discord! Mario! Mario, vieni sul Discord! Mario! Vieni sul Discord! Mario! no! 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 MENO NAAAAA Mario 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 Stai facendo un casino Devi venire Mario Mario Stai facendo un casino Devi venire Mario Stai facendo un casino Devi venire Ah Devi nascondere i biscotti Più che altro Allora Devo dire che lui Già di suo Difficilmente fa un'azione Se non c'è un biscotto di mezzo Cioè la zampa te la dà Oh Pezzo di merda Mi è attaccato Guardami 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 Mannygrabber come la patrona Che pezzo di merda Guardami un'elezione Che quando si siede Che palle che siete raga Non guardate il cazzo del mio cane Non guardate il cazzo del mio cane Mad Che cazzo fai Oh Oh Stai guardando il cazzo del mio cane Oh Oh che cazzo fai Stai guardando No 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 Sì ragazzi che tetta di cazzo Aspetta un attimo Aspetta un attimo Fammi giocare Minchia Che coglione L'avevo anche capito raga Che sale Abbiamo preso Degli ingredienti Che non so Non che cazzo sono Staccate voi Tipo attaccate voi Allora facciamo I complimenti A Elena Ok Perché Si impegna un sacco Crea sempre contenuti Sembra che Non faccia un cacchio Molti dicono che fa le cose uguali In realtà fa un sacco di cose nuove Come questa Chi è che dice che faccia le cose uguali? Mi raccomando Forza Chi è che dice le cose che faccia uguali? Chi è che? I love you